Giallo, è da un po' che non la fai eh È da un po' che non la fai, stai intro Giallo Dai dai, una così, veloce Siamo tornati qua Porca troia Con le compagne Per fare un bel video del club Vabbè dai Ole, fai sempre di merda vai Fai il culo sardo bastard Se mi fate dai, lo sai Si davvero, Gianluca fa il cagare Siamo tornati in porca troia Non faccio di merda Volo City Stadium Fantastico Siamo qui per giocare Gol Porca troia Maret di Bologna Per il kebab In centro Eh si Quando vuoi il kebab vai da Yoman Lelox Kebab e tighelle E pizza La pizza La pizza, Vess Vero che non è che si parla così eh, a Bologna Come no? No Non so che hai sentito tu, però non è che parlano così Vess, ma se continui così ti do tante di quelle sagagne che... Ossia Robespierre Non è che uno ubriaco, Paolo Holy shit Ma che 7 ha sulla maglia? Ma che ha la versione col bianchetto allungata? Eh, io ho 7 quello Ahahahahah Eh Eh vabbè Fantastico questo gioco L'ha rimendicato l'Isis questo prossimo Ahahahahah Oh! Oh! Minchia come la rovengo! Nooo Eri meglio quando vendevi la pissa Nooo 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 Ma come puoi? Ma come puoi? Viva la revolution France! Viva la France! Che problemi in Italia No ma tu sai la merda ambulante davvero Trotta, trotta, a volte è una trotta Il trotta hai detto Chissà come sta È l'iscritto medio di Beastar di trotta Cosa fanno? Facci incontro Non ci va incontro Gianluca È la prima cosa che insegnano i pulcini Ho capito ma Gianluca vuoi capire Che questo è il sito I pulcini seguono mamma Mamma occa lì Mamma chioccia Mamma chioccia Mamma chioccia vabbè la stessa cosa Giallo se non capisci di erboristeria E io dico solo che ce lo meritiamo Le cabatine Eccolo garage Dai dire un po' di parole francese Garage, jeans Scargo baguette Meno male che ho poco tempo Facciamo ancora qualche partite Arbre magique Brioche Brioche Poisson Spacca del retano dai Ah però Che tristezza Ma dove siamo? Perché partito CR7 Ecco il CR7 Della prima Cristanini Cristanini Che la crossa era buona Come Ronaldinho nel 2008 E niente 1-0 E niente Cristanini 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 non perdono Cristanini punta dritta Ciao Bravo Manuel Cristanini Bravo Manuel Tutti su Facebook A dire bel gol a Manuel Bello La La torsione magica La E il portiere due minuti dopo Annuncia che non si tufferà In conferenza stampa Fantastico Ragazzi Guardate con il pallone Mi sembrava vagamente fuori Molura Dai Col naso col naso col naso Sii Vaffancula tutto le monti Fermai Eddie Fermalo No ferma la rassa Fermai la rassa Latino Latino Robby Cosa ci fa? Molura Robby Vaffancula Tu mato qua Caputo in di merda E' un po' barchese Vieni un po' dal sud Della frase Di raputo di merda E ti ammazzo tutta la famiglia col coltello E fai salire Eccelo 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 Mettila Mettila Oh il borgio No No Ma mettila fuori Si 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 Eccelo Ma perché cazzo l'ha fatta così? Che palle Guarda Guarda Due cose sbagliati Emanuele Emanuele il punisce Io Io lo stimo Io lo apprezzo Ci sono proprio Delle meccaniche Che non funzionano Come questa No Spingati questa meccanica Spingatela su per il culo Fai l'altra Veronica Dentro all'area Vai E' il morale che manca Perché è Carlo Cracco Tu come uomino Scusa Io c'ho Maxi Morales Come Dai Vabbè lui c'ha Maxi Morales Io c'ho Judy Morales Ragazzi E non ce la faccio A giocare così Basta So a posto Lui è motivato Io no Mi spiaccano Io vi stimo Sia come uomini Che come donne Calcia No Sì vabbè Ma sì vabbè Ma che vuol dire Ma che vuol dire Ma che gioco stiamo giocando Tic-tac-to Ce la facciamo vincere la prossima Visto che ci siamo fatti battere da Manuel Cristianini E non mi toccare Manuel Non mi toccare Manuel Non permetterti mai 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 PIU MAI PIU MAI Insultare Manuel Cristianini Oh ho fatto la cazzata Mi dammela Sì Sì Non so perché ma tipo Mi ha tremato il dito sul triangolo Ho scherzato il triangolo per sbaglio Si chiama Alzheimer Gian Non l'ho capito Non anch'io sinceramente Io invece me la sono scordato Me la sono scordato Dov'è Joman Dov'è Joman sulla sua fascia Sono davanti libero porco diaz No non eri davanti libero Eh vabbè allora Davanti libero gioca in difesa poi Cazzolino Si ma tu gioca lui che devi morire Ma oggi è morto Cruyff ragazzi Ma non dir cazzata Ma chi se ne frega È morto Cruyff Ma non me ne frega il cazzo Cruyff Ma davvero Te lo giuro è morto Cioè tipo a luna che era luna e mezzo Comunque secondo me guarda Lui aveva il cancro ai polmoni Secondo me lui era breaking bad Quindi è morto di cancro ai polmoni Porto due Questo adesso fosse stato un sagittario Non possiamo parlare di altre cose Non lo ricordo Fulmine di Pegaso Vai Perfetta Perfetta Vai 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 Sbagliala bene No la sbaglio io La sbaglio io Vai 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 Non ha passato Vai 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 Ma falla la focazzine La Dentro Gol Fantastico È sempre bello perché da ogni errore di Yoma nasce un gol loro Ah Bonshu Ah Ah Vaffa il culo Troppi errori in questa casa Troppi errori Michelle Troppi errori Michelle E la casa non è sua Fatta di rame O piena di cd Perché cdrom Basti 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 Io scatto Io scatto Dai Tutte le volte che Beh dai recuperiamo C'è Manuel Cristianini che sta guardando il video Ciao Manuel Ciao Manuel Oh grazie Manuel Hai fatto capire il vero significato dello sport Qual è il vero significato dello sport Ma lo sa Manuel lo sai Ma lascia stare Ma se non lo capisci Non sta sempre lì a battere sulla spalla Vabbè vabbè ve lo spiego io cosa vuol dire No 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 stiamo azzititi Allora deriva dal greco Humus E dal francese Dio Che significa sport Che è In sé Per sé Una Pissa Una Pissa Della speranza Che cazzo ditte Sotto sotto Mi hai visto T'ho visto Mol lupo C'è No C'è No Quello esulta prima di tirare Normale Che sbaglia Eh guarda lì Guarda lì Eeeh PEM Eeeh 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 Michael Jackson Eeeh Dub dance quella Con la dub per lui Vaiii Guarda che roba Guarda che roba Tom Oddio Suplex E poi giù E zitto rimane in piedi e lo fissa Io ragazzi penso che il Robespierre non stia funzionando Eh ma va Tante cose non stanno funzionando Hai fatto un gol in sei partite Allora ragazzi se non facciamo questa Caccia Che aggiusti? L'elettricità? Tecnico della luce Eeeh Elettrauto Sì guarda no qua ci vorrebbe un 442 su sta parabrezza qui Parabrezza hai visto? La pizza Parabrezza La piss Adesso metterei una pizza sul parabrezza Stati dicendo parole a caso da tre ore La tazella La tazella Sono quelle con una bella S Ehi Ehi Al volo Ho visto Ma cosa? Dai Al volo i cantanti Ehi Aglio Adobaglio Si lo vedi Montabano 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 Di esperienza Si te l'ho andata bastardo Ma no No Montabano Sogno Me Eeeh Eeeh Vabbè un saluto a Karim che doveva far parte ma non c'è stato tempo purtroppo Salve fratello Jogger Tutto a posto E' la bilancia che sopra Saluto Jogger che ci sarà seguito da casa Pfff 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 Sì